ciao sono man the simpson guardate facciamo a tutte le cappiane del simpson e guarda c'è guarda non c'è più non guarda che quando non c'è più il colore forza andiamo a vedere e questo è della no guarda non c'è più il colore forza forza che sei grande forza forza cani volete mitico le lane mitico ehi dove dovevo la situazione a questa casa mia no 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 maledestiti dei maledestiti due dei cani ok